All'angolo rosso per la Fiemonte Box Corati Il suo avversario all'angolo blu per la Fortitudo Milani Dai Andrea, è la prima ripresa Sinistro, sinistro Andrei non cammina, non si cammina tu meglio Dai avassare la prossima Andrei ferma davanti a te, sinistro Forza, 1-2-2, forza Sotto pure, sotto pure, sinistro Sopra, sotto, vai Facciamo le mani, sinistro Ti arrottano così Non ti accerci, non ti accerci Non devi camminare a te Non devi camminare a te Più puliti Destro, sopra, destro, sopra Fine, prima ripresa Quanto tanto è un meso in avanti Tutto, tutto, tutto Mi fratello È la seconda ripresa Sinistro, sinistro Sopra, stop, stop, two shots Dai, salutate E non spalancate le mani Sinistro, sinistro, su Sinistro, sinistro Sinistro Bravo Sinistro Bravo 1-2 Sotto sotto, battalo, battalo Non abbassare le braccia Non abbassare le braccia Non abbassare le braccia Riccato Controlla Finistro Eccolo Finistro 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 Dai a te Bene Si può buttare Controlla Attrici, va bene, attrici Tu Attrici Vai Vai Esci Tira su semane Testi Bravo Bravissimo Testo Non devi buttare con la testa Tutto Stoppe la riga Non c'è per te tempo Controlla Bravo Partito Fine Seconda ripresa Grazie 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 E' la terza e ultima ripresa Bene Cambia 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 Prima quattro Poi metto il sporcamento a testa E tiri Spoccante Sinistra Se finisci Entri Soltiamo suonistro Piano Bravo Piano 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 Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.